Musica Ecologia Un merlo che canta nell'ordo Scampato ai gatti e agli spari E come te, diffidente Stanco di andare e venire Occhi che vedono tutto Ma tu non hai voce E in pantofole nella tua gabbia tricamere Muovi affannato le gambe La grossa testa emotiva Ecologia Un merlo cantando in la huerta A salvo dei gattos i disparos E come tu, desconfiado Cansato di andare e venire Occhi che tutto lo ven Però tu non tiens voce E in zapatillas Dentro di tua jaula De tres quartos Mueves ansioso tus piernas Tu cabezota emotiva Mueves ansioso tus piernas